Adesso andiamo a grafico e vediamo come tracciare Fibonacci su un grafico di trading. Il ritracciamento di Fibonacci, che poi dovrebbe chiamarsi ritracciamento di Bonacci, visto che è stato studiato da Leonardo Bonacci, matematico italiano, uno dei matematici più grandi, che ha avuto più impatto nella storia, considerato le diverse ricerche che ha fatto, che ci ha lasciato in eredità. E oggi, ragazzi e ragazze, parlo del ritracciamento di Fibonacci e come utilizzarlo nella nostra operatività, per cui andiamo subito al grafico e parliamo del ritracciamento di Fibonacci, come utilizzare il ritracciamento di Fibonacci. Prima di iniziare vi ricordo che ho lanciato la mia newsletter, è una mail a settimana dove condivido nozioni sia teoriche che pratiche. Progressivamente condividerò le mie operazioni, quindi qual è il processo di ragionamento che faccio prima di definire se entrare o meno e se piazzare o meno un ordine. Condividerò anche i risultati, quindi se ti interessa iscriviti alla newsletter, link in descrizione. Iniziamo con il ritracciamento di Fibonacci, precisamente come utilizzare il ritracciamento di Fibonacci. Il ritracciamento di Fibonacci ci aiuta a comprendere i livelli di potenziale ritracciamento del prezzo. Dopo un andamento direzionale, il prezzo tende a ritracciare prima di continuare il trend. Il mercato, ragazzi, si muove per trend, ok? Nel momento in cui c'è un forte impulso rialzista, ad esempio, quindi immaginiamo un impulso rialzista che rompe un'area di resistenza, il prezzo tende a ritracciare. Fibonacci ci aiuta a far cosa? Ci aiuta a comprendere a che livello ritraccerà. I livelli più comuni di Fibonacci sono 38,2, 50, che poi è 50 è un livello che è definito per convenzione, non è effettivamente un livello di Fibonacci, però comunque lo utilizziamo nel ritracciamento, e 61,8, per cui i livelli più comuni sono 38,2, 50, 61,8. I livelli meno comuni di Fibonacci sono 23,6, 76,4 e 78,6, per cui 23,6 sicuramente lo conosciamo tutti, anche 76,4 e 78,6 sono livelli dove il prezzo spesso ritraccia, batte stare l'area prima di ripartire, ok? Adesso andiamo a vedere come tracciare Fibonacci, prima su una slide, poi direttamente sul grafico. Fibonacci in termini di applicazione va tracciato sempre dall'inizio del movimento che stiamo prendendo in considerazione. Durante il tracciamento dobbiamo sempre includere anche le ombre delle candele di inizio movimento e di fine movimento. Qui vedete un esempio che ho fatto io su slide, quindi immaginiamo trend ribassista che arriva in quest'area, ok? Ragazzi, apro una parentesi rapidissima: se ti piace il mio progetto di divulgazione, il cui obiettivo è divulgare un approccio al trading realistico e consapevole, iscriviti al canale e lasciami un like al video. Il like al video fa capire a YouTube che questo video è di interesse e quindi lo va a imprimere sulla bacheca di diverse persone. Quindi se ti piace, like al video e iscriviti al canale. Gamba rialzista, dopodiché il prezzo inizia a ritracciare. Se ritracciasse il 100% della gamba, che è questa, ritraccerebbe fino a qui, giusto? I livelli di Fibonacci ci danno un'indicazione. Qui ho segnato il 38,2, il 50 e il 61,8. Che indicazione ci danno? Ci danno un'indicazione di dove potenzialmente il prezzo potrebbe ritracciare prima di far cosa? Prima di ripartire. Considerato che il mercato si muove in trend, se abbiamo identificato un trend rialzista, vediamo che il trend ritraccia, in questo caso specifico ha ritracciato fino a 50 di Fibonacci, no? Cosa farà il trend successivamente? Dal punto di vista probabilistico tende a ripartire, a ritestare l'area del massimo precedente, poi potenzialmente può continuare a salire. Ricordiamoci sempre che non dobbiamo operare con un singolo strumento, ma abbiamo una cassetta degli attrezzi che sono tutti gli strumenti a nostra disposizione, per cui Fibonacci, gli indicatori, il tracciamento dei livelli, le trend line, la comprensione del contesto. Quindi Fibonacci ci aiuta, come ci aiutano i livelli, come ci aiutano gli indicatori. Dobbiamo sempre avere una piena comprensione del contesto prima di definire se piazzare un trade o no. Ok, non dobbiamo affidarci solo a Fibonacci e dire ah ok, ha ritracciato fino a 50, ora riparte. No, dobbiamo sempre fare un'analisi di contesto al fine di capire se effettivamente l'informazione che stiamo vedendo
è verificata anche attraverso la conferma di altri strumenti. Adesso andiamo a grafico e vediamo come tracciare Fibonacci su un grafico di trading. Allora, prendo in considerazione il grafico di USD JPY, siamo nel time frame daily, ok? Quindi vediamo che il prezzo, dopo aver testato quest'area, tende a ripartire, testa nuovamente, quindi riprova ad andare a ribasso, non riesce ad arrivare al minimo precedente, in quest'area riparte e inizia una gamba rialzista. È la gamba che sto prendendo in considerazione adesso ai fini didattici. Quindi vediamo che la gamba rialzista, dopo brevissima congestione qua che si risolve subito, sempre con continuazione del trend, quindi sempre a rialzo, arriva in quest'area, ok? E fa una candela che è un engulfing, seppur di un'ampiezza in termini di pips non elevata, comunque un engulfing, mangia la candela precedente. La candela successiva è ancora una candela che non manifesta una piena intenzione di riprendere il trend rialzista, ma neanche un'intenzione di iniziare un andamento a ribasso. Vediamo cosa succede con la candela successiva, sempre indecisione, candela successiva ancora indecisione, candela successiva invece c'è una candela rossa, ma vista la shadow, visto l'ombra inferiore, è ancora una candela che non ci dà una chiara indicazione, mentre la candela successiva ci dà un'indicazione più che chiara, no? Ok? Candela rossa piena di forza, consenso da parte dei venditori. Questa è una Marubozu che mangia anche le candele precedenti, quindi funge da engulfing e ci fa capire che c'è volontà da parte del mercato di non accettare prezzi più alti, ma di iniziare un trend ribassista, ma noi non sappiamo fino a quando questo trend ribassista sarà in essere. Quindi cosa facciamo? Andiamo su Fibonacci, prendiamo il ritracciamento. Considerato che questa è la gamba che ho preso in considerazione ai fini didattici per questo video, traccio partendo dall'ombra inferiore fino ad arrivare all'ombra di questa candela e vedo i vari livelli 23,6, 38,2, 50, 61,8, per cui il ritracciamento di Fibonacci ci indica che qualora il prezzo arrivasse a 100 significherebbe che ha ritracciato il 100% del movimento di questa gamba rialzista, di questo movimento rialzista che stiamo prendendo in considerazione. Tuttavia vi sono i livelli intermedi, quindi 23,6, 38,2, 50 e 61,8, che è i livelli che io sto considerando potenzialmente chiave in questa situazione, e di conseguenza l'indicazione, sapendo che in prossimità di 23,6, di 38,2, di 50 o di 61,8 ci potrebbe essere una reazione. Cosa faccio? Vado sempre a contestualizzare, quindi mi chiedo, ci sono dei livelli di prezzo in prossimità dei livelli di Fibonacci? In prossimità di 23,6? Sì, potenzialmente c'è questo. In prossimità di 38,2 c'è potenzialmente questo, in prossimità di 50 c'è potenzialmente questo. Vediamo qual è l'evoluzione successiva. Il prezzo va a ribasso, arriva in zona 50%, tocca 50% con l'ombra di questa candela, e 50% è anche un livello abbastanza interessante perché qui aveva innescato questa reazione e qui ha innescato questa reazione. Andando avanti il prezzo riparte, nuovamente va a ritestare, in questo caso ritesta 38,2 di Fibonacci, con l'ombra si avvicina a 50 ma neanche troppo si avvicina, riparte nuovamente il prezzo, ritesta l'area di 23,6 per poi tornare al massimo precedente. Qui qual è l'indicazione? Che torno un attimo indietro nel tempo, voilà, nel momento in cui c'è questa chiara gamba rialzista, ci sono delle candele di indecisione e l'indecisione si risolve con questa candela rossa, pieno consenso da parte dei venditori, quindi forza da parte dei venditori. Ricordiamoci sempre che nel mercato, ragazzi e ragazze, c'è una lotta continua tra i compratori che spingono il mercato a rialzo e i venditori che lo spingono a ribasso, a prescindere dal sottostante, quindi vale sia nel momento in cui stiamo lavorando sulle valute, vale nel momento in cui stiamo lavorando nelle azioni, è analisi tecnica, quindi vale a prescindere dal sottostante. Qui appunto, tornando indietro nel tempo, indecisione in quest'area, levo Fibonacci e ve lo ritraccio. Movimento rialzista che prendo in considerazione, indecisione in quest'area, forte candela da parte dei venditori, prendo Fibonacci, lo traccio a partire da quest'ombra a quest'ombra, ok? Verifico che dopo l'uscita da quest'area di indecisione, candela di forza dei
venditori, eccoci qua, arriva al 50% di Fibonacci, anche qui è un'indicazione interessante, lo va a toccare con la lower shadow, costruisce una candela verde di forza, la successiva è indecisa, la successiva è indecisiva, quella dopo è ancora di forza, quindi ci ha dato un'indicazione interessante, ha sentito il livello 50% di Fibonacci che coincide con questo supporto, ok? Andiamolo a tracciare, voilà, voilà, con 0 in termini di angolo, eccoci qua, sente il livello, coincide perfettamente con 50 di Fibonacci, il prezzo riparte e dopo un paio di indecisioni torna al massimo precedente, che poi in questo caso rompe. Per cui ragazzi, il tracciamento, facciamo un altro esempio? Facciamo un altro esempio perché Fibonacci è uno dei temi di cui parlo più spesso con i 5 trader che fanno parte del mio percorso di coaching per trader di 4 settimane, e mi viene sempre chiesto: ma lo posso tracciare in quest'area? Ma la posso tracciare in quest'area? Fibonacci può essere tracciato in diverse aree. Quello che è importante definire è qual è il movimento che io sto prendendo in considerazione per previsionare un potenziale ritracciamento su quel movimento, che Fibonacci posso tracciare anche da qui a qui, ok? Ma all'interno posso tracciarlo anche per questo movimento, posso tracciarlo per questo movimento come ho appena fatto, quindi è sempre importante identificare qual è il movimento che sto prendendo in considerazione ai fini di comprendere come tracciare Fibonacci. E prendiamo un altro, qua, andiamo qui, ok? Quindi prendiamo in considerazione appunto questo movimento. Quindi quello che abbiamo preso in considerazione prima partiva da questo minimo, arrivava qui, ritracciava Fibonacci, che è il 50% di quest'area, e riparte. Ok, adesso prendo in considerazione da quest'area a questo massimo. Ok, quindi cosa faccio? Controllo il prezzo, vedo che c'è un andamento rialzista. Ok, abbastanza chiaro l'andamento rialzista, arriva su questo livello che qua è tracciato perché ci stiamo avvicinando ai livelli di prezzo attuale, e vedo che inizia un andamento ribassista, ok? Senza spoilerare il futuro, traccio Fibonacci dall'ombra a questo ombretto, ok? Se il ritracciamento arrivasse qui, significherebbe che ha ritracciato l'intero movimento che io sto prendendo in considerazione. Vediamo cosa succede in questo caso. Va a testare l'area del 38,2 con le ombre, rompe in maniera brusca il 38,2, rompe anche il 50% e fa un'ombra che perfora il 61,8. Vediamo cosa succede dopo. Nuovamente va a ritestare 38,2 e rompe nuovamente 50% 61,8, dove si ferma. Vediamo cosa succede dopo. Arriva a perforare 61,8, fa quest'ombra inferiore, la candela successiva è una candela verde, quella dopo una candela di forza, e quindi ci fa capire che potrebbe essere terminato il ritracciamento, e potremmo dire: ah, vedi, non è un livello di Fibonacci. Invece, se torniamo ai livelli di cui ho parlato prima, vi ci riporto io, eccoci qui. I livelli più noti sono 23,6, 38,2, 50, 61,8, ma esiste anche 76,4 e 78,6 di Fibonacci. Andiamo a vedere se questo è il caso. Quindi chiedo alla mia piattaforma di evidenziarmi anche 76,4, e non a caso questo ritracciamento si avvicina a sfiorare il 76,4, quindi uno dei livelli di Fibonacci meno noti, ma comunque livello di Fibonacci. Dopodiché va a testarla con relativa precisione, mi tocca il 76,4 prima di ripartire e ritornare in zona 23,6 di Fibonacci per poi tornare verso il massimo precedente. Per cui, ragazzi e ragazze, questo è il video numero 7 della mia serie di video Imparare a fare trading partendo da zero, seconda stagione. I video della serie Imparare a fare trading partendo da zero sono pensati per proporre informazioni high level, quindi informazioni di contesto utili ad orientare chi sta approcciando adesso e vuole un approccio al trading e ai mercati finanziari in generale realistico e consapevole. Trovi gli altri video sul canale, ti consiglio di guardarli in ordine cronologico, ogni video è numerato e ogni video parla di un concetto in particolare. Il prossimo video, quindi il numero 8, seguirà il filone degli attuali, parlerà delle figure di inversione e delle figure di continuazione da un punto di vista psicologico, quindi non semplicemente la figura, ma perché il mercato, perché il grafico ci rappresenta
quella figura. Se ti interessa, iscriviti al canale, accendi la campanellina e ci vediamo al prossimo video. Ciao!